Musè ancora? Mi ha detto che la butto io la plastica Non mi ascolta eh Non brucia No non brucia la plastica Si guarda la sta sciogliendo E va beh ma si elimina Non è carta, è plastica No, è fatto No, è dico che non rimane niente Non rimane niente Il fuoco elimina tutto Non la diossina Guardate, non c'è già niente Eh Torra, anche le gocce elimina Guarda, non c'è più niente Dei figli, dei figli, dei figli Il mio fuoco Il mio fuoco Non Il von oben Il fuoco Il fuoco Grazie.